Scontro al vertice nel campionato Under 17 regionale al Seminara. La Meridiana affronta il Città di Messina. La formazione di mister Mazzullo è a quota 20 punti in classifica, al terzo posto nell'ultimo turno vittoria per 0-2 contro la CR Messina. Dall'altra parte la formazione di mister Cosimini ha vinto per 5-0 contro la Tirrenia una settimana fa ed è al primo posto in classifica con una gara in più rispetto agli Etnei. Ingressi in campo delle due squadre, maglia rossa, inserti blu per il Città di Messina, total white per quanto riguarda la Meridiana. Il Città di Messina che si schiera con un albero di Natale 4-3-2-1, Fodi tra i pali, De Marco, Trimboli, Amante e Puleio in difesa. A centrocampo ci sono Junior, Maceli e Venuti, in avanti Santa Paola e Corso alle spalle di Simone Spuria. Si può iniziare con il film del primo tempo, una frazione scialba di emozioni e noiosa. Mister Cosimini cerca subito di dare una scossa ai suoi facendoli sentire dalla panchina. Qui il pallone arriva a Samuel Corso su assist di Spuria, ancora Corso che cerca spazio, non lo trova, punta un avversario, allarga sulla sinistra. Arriva il cross da parte di Junior che viene rimpallato dalla difesa della Meridiana, riconquista ancora il pallone il Città di Messina, sempre con il solito Corso che prova a scappare il pallone verso Santa Paola che viene anticipato da Vadalà in uscita. Prima offensiva da parte della Meridiana, calcio di punizione, il pallone viene solamente sfiorato da Castorina e la sfera si perde anche qui oltre la linea. Problemi per De Marco, per fortuna il terzino destro non sarà costretto a lasciare il campo. Lo stesso De Marco qui su rimessa laterale prova a mettere dentro, la sfera rimane lì, allontana la difesa della Meridiana sui piedi di Santa Paola che cerca spazio, cade così in aria. Non c'è nulla secondo il direttore Pappalardo della sezione di Catania. Re di Bianche al Seminara, primo cambio per mister Cosimini, esce Junior e tenta Gennaro, prova a cambiare qualcosa nel tridente, qui l'uscita di Fodi per evitare due peggiori alla sua porta, ancora il Città di Messina sul finale di frazione, il pallone proprio per il neoentrato Gennaro, servito da Santa Paola, va Gennaro dalla distanza, la mira non è delle migliori, finisce 0-0 al Seminara il primo tempo. Come detto, pochissime emozioni da una parte e dall'altra. Nella seconda frazione cambierà tutto, amici dell'Awisport. Primo tentativo per il Città di Messina, Corso mette dentro, la sfera rimane lì, non è perfetto, vada là, ancora Venuti, ci prova in girata Amante, pallone sul fondo, ma eccola la prima vera occasione da gol per il Città di Messina con il proprio capitano. Qui il pressing da parte di Corso sull'avversario, bravissimo Samuel Corso che si prende il pallone, affronta in area di rigore un difensore, lo supera l'1 contro 1, mette il pallone dentro per Spuria, va da là in uscita, anticipa l'attaccante delle Città di Messina, ancora qui bellissimo lo scambio tra Corso e Spuria, ancora Corso che salta un avversario al limite dell'area, viene anticipato dalla difesa della Meridiana. Il più attivo dei suoi Samuel Corso, pesa però un po' di egoismo nelle sue giocate, qui è Santa Paola a servire Maceli, ancora Maceli che allarga per l'ex Folgore Milazzo, ancora Corso, ne ha due davanti, Corso bravissimo a saltarli entrambi, ancora Corso che prende il fondo, mette dentro, va da là col piedone, non si sblocca la partita quando ha un'occasione la Meridiana, qui dall'auto di destra la sfera che viene messa dentro, Fodi riesce a bloccare il pallone. Non arriva il gol, ma c'è un calcio di punizione per il Città di Messina affidato al difensore Trimboli. Va Trimboli, va dalla para, ma proprio lì dove c'è Spuria che trova il gol del vantaggio per il Città di Messina. Minuto 54, è il principe dei bomber a trovare il gol pesantissimo che può valere 3 punti per la formazione di mister Cosimini. Aveva ritrovato il gol su rigore contro la Tirrenia, ma questo sì che vale tanto per Simone Spuria. Ancora il Città adesso galvanizzato, bella l'azione qui per Spuria. Corso però non serve Santa Paola, si va in testa a ardire il numero 10 e perde il pallone, occasione dall'altra parte per la Meridiana sul filo del fuorigioco, la conclusione deviata sul palo da Fodi, era stato qui il numero 10 Di Paolo a provarci, il portiere del Città di Messina si è fatto aiutare dal Legno, ha messo in calcio d'angolo sul corner che ne segue e ancora la Meridiana a rendersi pericolosa, il pallone qui in aria. C'è questo intervento probabilmente falloso, il direttore di gara ben posizionato dice di no, ma il nostro rallenti lo va a smentire. Si resta sullo 0-1 per il Città di Messina tra le proteste furibonde della Meridiana che si ripropone in avanti, ingresso in area di rigore, tentativo di conclusione sul secondo palo, il colpo di testa anticipato da Trimboli, bravissimo qui il difensore della Città di Messina. Occhio poi, ecco, succede poco dopo in area di rigore, cade così Puleio, un tocco pericoloso da parte di un difensore della Meridiana. Il Città di Messina si riversa in avanti, cerca il gol per chiudere la partita, Corso ci prova col pallonetto, non riesce a trovare il bersaglio grosso, il numero 10 Cammi e le file del Città di Messina entrano Battiato e Nicola Majorana e ancora la formazione giallorossa a provarci qui con Maceli, il pallone arriva a Spuria, ha difficoltà a tirare, allora si gira, scarica all'indietro Santa Paola con il mancino, l'idea è buona, non però
La conclusione, Gennaro scappa sull'out mancino, salta in diretta avversario, bravo Gennaro qui, tutto solo, Simone Spuria cerca il pallone ma il numero 16 non glielo consegna, allora la Meridiana che cerca il gol del pareggio, qui in area di rigore ancora un intervento al limite, il nostro Lallenti dice che sarebbe stato anche corretto decretare il calcio di rigore in questo caso, è ancora 1-0 per il Città di Messina. Meridiana con gli ultimi affondi, pallone dentro, supera tutta la linea, incredibilmente finisce fuori. Gli ospiti spingono, adesso con lo scambio Simone Spuria Gennaro, ancora Gennaro che va con il destro, reclama il pallone il numero 17 Majorana sul secondo palo, ma ancora una volta Gennaro ha pensato di concludere, finisce così la partita, il Città di Messina fa la voce grossa al Seminare e vince per 1-0 grazie al gol di Simone Spuria contro la Meridiana. Un cordiale saluto amici della Wisport e alla prossima. È stato un gol importantissimo per le sorti del campionato, anche se è lungo, ma speriamo di vincere e di puntare soprattutto nelle zone finali del campionato. Sì, ma fino a un certo punto, adesso con questo gol spero di sbloccarmi e di continuare a segnare per aiutare la squadra a raggiungere i nostri obiettivi. Io per Simone faccio i miei più grandi complimenti perché è un grandissimo giocatore. E per quanto riguarda me, non lo so, spero solamente di continuare così e vediamo se riesco a essere convocato dalla mia squadra.